Il teatro siciliano non è soltanto identificabile con Nino Martoglio, il prolifico autore catanese, autore di tante commedie che hanno fatto ridere generazioni di siciliani, come ad esempio la commedia San Giovanni de Collato o Il Civito di Impretura, commedie che sono state rappresentate, direi sempre sono rappresentate. Ma il teatro siciliano può essere anche ricordato per Toni Cucchiara, un autore agrigentino, attore, autore di musiche e di commedie. In questi giorni, oggi è il 17 gennaio, al Teatro Brancati, Teatro della Città, in via Sabotino a Catania, si sta rappresentando una commedia musicale proprio di Toni Cucchiara, una bellissima commedia con musiche splendide, tutta recitata in siciliano. Io direi che questa è anche un tentativo, questo è, di recupero della nostra identità, della nostra cultura, con le musiche proprio originali di Toni Cucchiara, messa in scena grazie alla regia di Angelo Tosto, un attore che viene fuori dal Teatro Stabile di Catania, perché continua a fare l'attore oltre che il regista. Molti giovani e giovanissimi hanno contribuito a rendere lo spettacolo seducente, anche se la trama è triste. La trama in sostanza è basata sulla leggenda, diciamo tra virgolette, della baronessa Di Carini, una giovane rampolla dell'aristocrazia palermitana, figlia di Cesare Lanza, un grande aristocratico, potente aristocratico palermitano, che andò sposa a un signorotto Di Carini e che però non era innamorata di lui, era innamorata del cugino Vernagallo. In seguito a questioni d'onore, il padre, questa è la leggenda che si tramanda, il padre Lanza appunto uccise la figlia perché aveva tradito il marito, e il padre aveva invece assicurato, come uomo d'onore, che la figlia non avrebbe mai tradito il marito. Seppure vi dirò, questo succedeva a quell'epoca e anche oggi, il marito riteneva di poter femminiare, per dire in siciliano, con le donne, mentre la donna doveva stare fedele al marito. Questo è il succo. Però la commedia è molto piacevole, non soltanto per le musiche, per le coreografie, ma anche per scene comiche che sono inframmezzate in un ambito di coralità, perché praticamente gli attori recitano quasi coralmente. Ci sono certo momenti singoli, però c'è questa idea della coralità che affascina l'uditorio e che sicuramente voi potete apprezzare se andrete al Brancati, appunto in via Sabotino a Catania. Da Giorgio Casole per La Svolta è tutto.